Dondolandosi sui fili del passato Figura di un mondo scomparso Dietro ogni nome si nasconde una storia Un amore inconsapevole per un uomo mostruoso Al comando del campo di Treblinka Un figlio, subito perduto nel programma Lebensburg E' atteso da anni E tutto questo dentro l'occupazione nazista del nord Italia Questo è Trieste Grazie a tutti